l'assistenza infermieristica è un'arte. Se deve essere realizzata come un'arte, richiede una devozione totale e una dura preparazione, come una qualunque opera di scultore o pittore, con la differenza che non si ha a che fare con una tela o un gelido marmo, ma con il corpo umano, il tempio dello Spirito di Dio. È una delle belle arti, anzi, la più bella delle arti. Le parole che avete appena ascoltato sono di una donna straordinaria che questa sera ha deciso di accettare il nostro invito. Benvenuta Florence. Io sono una figlia del Grand Tour. Mia sorella nasce a Napoli. Viene chiamata Parthenope in onore del nome antico di Napoli, poi detta Parthe e poi Pop. E se tanto mi dà tanto, indovinate un po' dove sono nata io? A Firenze. A Firenze, il 12 maggio del 1820. E appunto da qui Florence, poi detta Flo e Pop. E a 8 anni ho cominciato a tenere un diario. Riflettevo molto sulla spiritualità, fino da giovane, fin da giovanissima, fin dai 16 anni, e mi appassionavo, volevo esplorare, studiare tutti i riti, tutte le confessioni. E della complessità del mio pensiero si sono occupati molti hanno scritto. E io dovevo fare la mia parte, anch'io. Come e quando ancora non mi era chiaro. Quando ti è apparso chiaro? 7 febbraio 1837. Dio mi ha parlato. Sì, lui, assolutamente. Ero proprio sicura. Mi ha chiamato al suo servizio. Sotto un cedro, nei miei giardini di Hembley, mentre il sole filtrava attraverso le fronde degli alberi. È stata raccontata così, ma così è un po' romanzata. In realtà forse non era un cedro, forse non c'era neanche il sole, ma la cosa che importa è che Dio mi ha chiamato. Vi dico solo che i viaggi sono stati il leitmotiv di una parte della mia vita. C'era sempre un buon motivo per mettersi in viaggio. Fin da piccola, fin da quando avevo 11 anni, io ho mostrato un istinto assistenziale. E un'altra mia abitudine era quella di raccogliere matematicamente, meticolosamente dati su tutte le esperienze che facevo. Addirittura ero l'addetta durante i viaggi ad annotare tutte le tappe, i percorsi, insomma una vera e propria raccolta dati. Eccole qua, le 2 sorelline, Flo e Pop. Hai visto che belle sorelline in età da marito? Così ci ha dipinto William White, il pittore. Sembra proprio invitare i presenti a farsi avanti. Pubblicità progresso. No, sarò breve. Ne ho avuti di pretendenti, tra cui mio cugino Henry Nicholson, caro, è tanto caro, una cara persona. Mi ha anche iniziato alla matematica. Ma dai Flo, davvero tu non ti sei mai innamorata? C'è stata un'amicizia profonda, una persona che poi mi ha anche sostenuto in tanti momenti della mia vita, anche se non è stato mai corrisposto. Richard Monckton Milnes mi hanno proposto di fermarmi 2 settimane all'ospedale di Kaiserswerth e qui finalmente io trovo la mia risposta. Arriviamo alla vera grande svolta della tua vita, quella che ti ha consegnato all'immagine con cui sei passata alla storia, The Lady with the Lamp, la signora con la lampada.
1853 scoppiò la guerra di Crimea. Arrivo a Scutari e trovo la guerra nella guerra. Un ospedale vecchio, fatiscente, niente letti, niente lenzuola, nessun sistema fognario. Quando le latrine si otturavano, i soldati dormivano in mezzo ai loro escrementi, a volte anche ai cadaveri, niente posate, medicine, anestetici, nessuna ventilazione, nessun riscaldamento, nessuna lavanderia. E tu che cosa hai fatto? Prima di tutto ho fatto costruire una lavanderia. E poi, secondo questa passione che mi contraddistingueva fin da bambina, comincio ad annotare tutto, a raccogliere dati, perché io speravo che così facendo avrei fatto un po' d'ordine almeno nella mia testa per poter assicurare il mio aiuto, per poter migliorare la situazione. Nel 1858 uscirono le prime copie delle note sulle questioni riguardanti la salute, l'efficienza e l'amministrazione ospedaliera dell'esercito britannico. Una sezione avveniristica, scusatemi ancora per l'immodestia, riguardava l'architettura degli ospedali. Io ero una sostenitrice del modello a padiglioni. Tutto questo documentato con dati alla mano che raccoglievo io stessa e che confrontavo con quella passione che mi portò ad addentrarmi nella statistica. Era una scienza sacra che avrebbe permesso all'uomo di leggere la mente di Dio. Lei ha fondato il primo modello di nursing. Soprattutto hai sancito l'infermieristica come una vera e propria scienza. Ecco una delle tue rappresentazioni grafiche più celebri, il diagramma delle cause di morte nell'esercito britannico in Crimea. Tu hai capito che i dati da soli non parlano. Gli hai dato un linguaggio universale, visuale. Le istituzioni, di fronte a tutti questi dati, non hanno più potuto ignorarli. Volevi che i numeri parlassero, che la freddezza dei dati diventasse calore, emozione, responsabilità, che la statistica non è solo un calcolo, è coscienza sociale. Hai illuminato con la tua lampada delle corsie degli ospedali e hai illuminato il buio dell'ignoranza con la luce della scienza. E che la luce non si spenga mai. I miei disegni non erano dipinti, in quello era molto più brava mia sorella Pop. I miei disegni erano prove. Io volevo dimostrare che in un ospedale militare non sarebbero state sufficienti le medicine. Ci voleva spazio, aria, luce. La tua lampada torna a brillare, ma per rischiarare le menti, per ricordarci che ogni punto, ogni linea di questi grafici è una vita umana e questo vale oggi come allora. Non dimentichiamocelo mai, i dati che raccogliamo ed analizziamo hanno a che fare con gli esseri umani, per questo verranno trattati con rispetto, responsabilità e consapevolezza. Solo così la statistica può davvero servire la vita. Shelter to be found, and with the rain was almost drowned beneath the heights of Alma. Let rhythm songs long remember the glorious 20th of September. We caused the Russian to surrender all on the heights of Alma. Next morning the scorching sun did rise beneath the east and the cloudy sky. Our noble chief Lord Raglan cried, prepare the bar.